vuol bene, t'avrei sempre vicina. Lo so anch'io, don Geronimo, che questo vi farebbe piacere, ma io non sono ancora innamorata e sposarlo prima di essere innamorata non voglio. Ma vi giuro che prego Dio perché una mattina mi faccia svegliare con l'amore. Ormai Dio non può mischiarsi in queste cose. È lui che non è buono a niente, è sua la colpa. Buonasera. E allora, don Geronimo? E allora ti credevo più abile. In tanto tempo non sei stato capace di innamorare la Matea. Ma come devo fare? O che te l'ho da insegnare io come si fa a innamorare le ragazze? Te l'ho da insegnare io come si fa a parlarci insieme, ad ameggiare, a far le mosse. Mi avete detto di non mettersi troppo fuoco e di... Ma fra il fuoco e l'acqua fresca c'è una via di mezzo, no? Ma pregala, sospira, guarda il cielo così... Dalle un bacio. Gliel'ho dato. No, per dindirindina, che queste cose non si fanno. E lei? E lei? La mano lunga. Un bel tipo la Matea. Oh, voleva andare a farsi monaca. No. Se la Matea non mi sposi, vado a Firenze per fortuna. Oh, in città ci deve stare chi c'è nato. Siamo rimasti d'accordo che se ne riparla fra un anno. Ma se in quest'anno resti al punto di prima, bada che da Sagrestano ti retrocedo a Scaccino. No. Cominciamo a lavorare sul serio da questa sera. Al ballo di questa sera non ballare mai con lei. Ma allora? Oh, balla con tutte le più belle per cercare di ingelosirla. Perdonami, mio Dio, ma lo faccio a fin di bene. È una strada impossibile. Ma dove diavolo l'hanno fatto questo paese? Era più agevole passare il San Bernardo. Non ci sono altri passaggi, signor generale. Di qua e di là burroni. È un bello scherzo. Credo che quando racconterò l'avventura all'imperatore si divertirà tanto quanto non mi sono divertito io. Coraggio, ragazzi!